Qual è l'animale col nome più ridicolo in assoluto? Se lo chiedeste a me, io non avrei dubbi. Il coca burra sghignazzato! Eh sì, sto cosa si chiama coca burra. E io c'ho paura pure a pronunciarlo sto nome, che come minimo mi abbattono il profilo perché l'algoritmo fraintende. Sarebbe però un gran bel modo di abbandonare le scene, in un'esplosione di coca burra. Coca burra. E comunque sì, è un uccello australiano. E ti pareva che non era australiano sto qua? Che se fai schifo è lì che ti buttano. In Australia. Chissà se il maestro lo conosce. Già me lo vedo. Il colmo per il coca burra. Scusi, ha visto il coca burra? Coca? Ok, scusate. Ponete fine alle mie sofferenze. Comunque si chiama coca burra sghignazzante perché, per avvisare tutti che ha preso il possesso di un territorio, fa sto verso qua. Cioè sto qua a ridere. Mi ride in faccia. Spero che mi sta prendendo per il cu. Boh, cosa ce ne avrà da ridere? Ti chiami coca burra sghignazzante, che ti ridi.